cesenatico nella zona del Prato Canale e quindi il mio dialetto è il dialetto dei marinai, perché come sapete ogni 50 metri cambia l'espressione dialettale. Gli aforismi che, di Gasperini, io ne ho alcuni, ma chiaramente li ho distribuiti un po' nell'arco della serata. Però cominciamo. Con cosa comincio? Cominciamo dall'inizio, cominciamo con Adamo ed Eva. Certo che Adamo ed Eva non sono stati tanto fortunati. Poveretti, essendo i primi, non avevano alcuna esperienza. E dopo essersi fatti cacciare dal paradiso, ne hanno combinata subito un'altra. Adamo ed Eva. Vucchi sin roba. Cun tutto il fuoi cui era l'enzir, gli andè capè propino fuori al figlio. Qual fosse pur chi aveva scadotto? E culon la pela. Avvenga zenta con la pela bianca, nera, zala, roscia, ma Adamo ed Eva a crassa il color che aveva. E guarda, gli avandù paranciò quanto milion un quadro d'un po' sgrassì molta fama tant'an fa. O che a pittura non capiva niente allora, o che non capisce niente adesso. Molti vorrebbero avere un fisico, non dico perfetto, ma quasi. Per riuscirci alcuni si sottopongono a dei sacrifici che non sempre producono l'effetto sperato. Uscì da fissè, era fissato. Uscì era messo in la testa che era troppo grasso. Non era mica vera. Ma no, uscì da fissè, ogni dormiva la notte. L'aveva una gran paura che gli amici il turessi in zetti. E Axé l'aveva detto con tutto, così era tolto la bicicletta da corsa per smagrarsi. Quando uscì in via, tutti i re con un corridoio, le passè da venti il caffè pianin, pianin. Giù, alla prima di Saisa, la cappella curva troppo forte e un senfilè con i piedi che entro un po' spinto tutti. Quanti la cavella era quant'è come un pallone. E la cappella per il culo una vetta. Questa è una battuta che ho raccolto per strada e a cui ho dato il titolo Il Vanitoso e Sacchiare. Un smuovo con un capien reale, ma la fassa da cucà. Questa invece è un po' più seria. Anni fa ho incontrato un sacerdote che, pur sapendo che non la pensavo come lui, mi è stato vicino in momenti difficili. Prego. Stavo dicendo che quindi anni fa ho incontrato un sacerdote che pur sapendo che non la pensavo come lui mi è stato vicino in momenti difficili. Un raggio di sole. Un raggio al sole e fuori una cappa di nubi neri e un sfacchiantello azzurro prima un alfipresso. E becco un voglia di qualquello. Un marcondo, un brit che la carità le scappava dalla pelle. I suoci guardava da lunghe e imbrilleva quante scudeva le sue padrone. Uscì in filetto la mia vita in primo mai che avevo più bisogno. Come faceva, hanno mai savò. Un pispansè che un le parmesse da cante. Un mavavesse tre volte e poi un capivo più che ne me. A staseva da sentì. L'era una chiprit che avrebbe sempre voluto incontrare. Adesso l'è, sotto la succulosa plena, con salponsa d'oria un anzipresso, e che razza d'lusa, e te che scappa da che mucina a terra e in tessilo svaga piantè. L'ispirazione di questa poesia mi è venuta osservando che era il piacere di
dicevo, l'ispirazione di questa poesia mi è venuta osservando l'immensa chioma di un albero solitario che si stagliava contro il cielo. Vai a capire, va a capire. L'uomo, piazza in tutto mondo, condator è tal mondo, steli, steli con vaide, e tot in la foglia d'un rem con milione di poi, d'un erbol con milione di rem, piantè da un che tal la riva scavide. Quando leggo o ascolto eventi storici, penso ai miei antenati in quei periodi. L'albero genealogico, la pianta della famiglia. Quanta sinda storia attenta, fa un vento a pansembo che rivie e chiede. I saraste, i signorum o di polsgrazie? Zenta con la gnocca o con dal testi con una zocca? E pum, da qual storia me a so scapè? A faz du cunt e a mdec. Me casso un, aio, du genitori e quattro no. Questo vuol dire che tutta la volta che vaghi in dria di una generazione, i mia era doppia. Quattro, otto, sedici. Subito, in erma massa. Ma quanti non mi ha detto, un suo presto da un suo. Un milione, due milioni, quattro milioni. E a so tra sei, nove, in tre generazioni. Cioè, andando in dria ste pass e va a finire che quando Cesare era passato il Rubicon, non solo, ma tutti, in tutti i modi, era sotto i lanzurri che stasera da fare per me. Dicono che i grandi uomini non hanno paura della morte. Me non la farò mai a su grande. La paura di morire. E mi ha detto che non davai paura di morire, perché se no a molto ti dè. Mi hai morito ti dè che una volta sopra. Ogni giorno come l'ultimo. Stamattina, intanto che mi faceva da berba, mi sono detto, da in cura vuoi campè, ogni dè come se fosse l'ultimo. Ma mi sei al son della muretta. A Cesenatico, all'inizio del Molo di Ponente, c'è una piazza dedicata alle spose dei marinai. Lì un gruppo in bronzo rappresenta una donna che scruta l'orizzonte. A fianco due bambini, uno dei quali indica un punto lontano. La sposa dei marinai. La sposa dei marinari, la Iele, con i fiumi, che è stata stella una maiera che la terra da tutto. Un budello erogia, mamma, ricorda che là! Via, la stazzetta, i colori inequide su bar. Un'è la piova che gli bagna la faccia, un'è il vento inverno che gli fa già stare sangue. Su un fosso parchi di budello, la sbutterebbe in te canale. La poesia di questa prima parte, così lo dico perché tanto così e mi dialetta. Una nota, lontana da ca, ho sentito la voce in te mi dialetta. Come c'è per una stretta in te, perché l'era radici della terra che rompeva che scuola, radici fatte a storia zenta semplice, di lavoratori. Zente che dai me le stelle splida in tempo a cercare a guadagnare la vita, che in ti campla e a scudere sudore e in tundela le sbistrozze tutto il lavoro. Zente che lasciuda con i cali in talmeri, zente partita per terre lontane, par mantmila moglie in fiume, quant fred che la patisce ti lanzò. Zente che la veste la guerra e la sedere da fe perché non la roba non la dove mi provè. Che in tua miseria l'hai a trovare i baiocchi per mandare a scuola, per non fare santi di sciocchi. Quanta sint e mi dialet, un scapafone di alcult che fa il catristret. Vosi precanel, per la strada, in tustaria,
Enka al voce di mia. Quando se ne andò, nessuno non si è su funerale.
Ma che carata una mantua in catlano. Tutti te trovava da dico. E più chi faceva tribulare perché non staseva mai se più lei faceva di malare. Ognuno può dire far merda. Tanto è vero che anche Diego, dopo mai li provati tutti, una mandè in te che sei e una fatta un mescio dalla terra. E spesso non è mai buono. Ci hanno mandato con questo campidoglio. Allora ne approfitto per il applauso perché lui l'anno scorso ha vinto il premio del 17, beh insomma dai, abbiamo interesse sto. Non mi perdonano stasera, io uscirò fracassato. Comunque ha vinto un premio, pensate, nazionale, bisogna dirlo questo perché sì. Ma che mille una roba! Un premio nazionale, che bel premio Campidoglio, per favore. Sì, sì, a Roma. A Roma, insomma, una roba. Campidoglio per il libro, per l'ultimo libro che ho pubblicato. Ci sono persone che hanno tanti dubbi. Prima di prendere una decisione ci pensano tante volte, 20 volte, 20, 30 volte, non finisco mai di pensarci. Altri invece sono sempre sicure e determinate. Tutto d'un pezzo. Le un sicuro, decise, e come gli dei cieli. Tutto d'un pezzo, come non sarai in mezzo misuri. Parlò a robbia gli è, o bianchi o neri. E anche perché, per capire se grisi, qui tu che devi trovare la testa. Avete mai incontrato una persona che vi trattiene perché vi vuole raccontare tutto quello che ha fatto di bello? Una gran bella persona. Lei è una gran bella persona. Uscite che è proprio contento quando ti incontra. Un distotta trova un fiume di petto per quel che ha fatto. Puh, un saluto, sta sempre attenti a non mandare niente a te. Di fronte ai fatti violenti di tutti i giorni e alla cattiveria di tante persone mi sento impotente. Mi piacerebbe cambiare tutto questo, ma come? Se potessi fare una magia che fa ricadere il male su chi lo vuol fare, allora l'uomo sarebbe costretto a mettere in dubbio le sue opinioni e a usare la ragione. A pensarci bene, una strana magia. Una strana magia. Quando l'uomo ne sbaglia, investe a trovare il cervello, la ragione la finisce in fondo un po' e qui vuol poca fede a me. Se potesse dare aria che possa, potrei dare dentro una magia che chi fa una cattiveria o se la vai tutta in Andrea. E fare presto a mettere in dubbio la sua religione, a deure ciacchita, a mettere in moto la ragione. E se quella la infunzione scaparebbe da che scur, fa capire di spirito del mondo e incantescono sul culore. Allora, senza niente in cambio, stirerebbe sul manghi e darebbe da fè, perché nessuno c'è che grande un uomo può guardare. Ed è che avrà voglia di guardare Sindria, us darà de patacca, perché ogni era bisogno di una magia. Un fatto realmente accaduto a Cesenatico il giorno della liberazione. E fior dei beni. Questo qui era un mio ex collega che purtroppo adesso è deceduto, però me l'ha raccontata tanti anni fa e mi è sempre rimasto in mente. Il ciameva, baby, parvia, de fa che ti devi in te bas. E l'ho, credi, sul fiore, il ciameva il fiore de baby. E dentro la liberazione, l'ore era lì con la sua nonna che poteva passare in canadese. A dove andare la faccia che la fattoria, quando un soldè salutando il suo bambino, poi ha detto hello baby! Ha
la guerra con loro. I nostri assini sono non del fomento. Quattro modi di vedere il mezzo bicchiere. L'ottimista è mai di bicchiere mezzo pieno e pessimista mezzo vuoto. È sempre stata c'è, aperta quando qui ieri fascista. Lui con un po' d'oli che ha fatto cambiare idea a tutti noi. Oggi le guerre si combattono con missili ad altissima precisione. Peccato che vengono lanciati da navi che lasciano qualche dubbio e missili intelligenti. In Ducra andrà a finire un missile intelligente lanciato da una fregata. A tre amici che sono insieme da una vita, tre gomitoli, tre ghefu. Io, tre ghefu, tre sent'anche passò le specchie. Un specchio ogni tanto la notte, un sfilaccio un po', ma che ti imbotta. E che se ogni ghefu le rialza tal con sua, io sempre detto tre chi se lo fraderia con un tipo di che si piace pesta. Si lontana per un po', ma poi torna ad incontrarsi, per sbontanarsi let e torna ancora insieme, senza mai smettere di essere una nana, e ci ho perso il cuore. E me, al divertimento, dai, e a zughe con chi tu. Questa è una poesia che ho dedicato a mio figlio quando compio di 18 anni, just dopo un fa. Per me è importante, per il piacere di... Giusto zotan fa. Ti ha fatto un'idea qui a, quando te va bene. Divertì con costruzioni trini. Stughe per terra, fare la lotta, inventè dal fuori per far dormire la notte. Ti ha fatto lì sempre in moto e far bel. Sarchè che avevi dei nuovi da dare in tre capelli. A ciapei liberi. Tornare a scuola, imparare la roba nuova. Ti ha fatto sentire al paura di un moderno, capire che per fare un contento un po' fegna quello. Metti in dubbio quel che accadeva, guarda in faccia e mon che cambiava. Ti ha fatto pensare ai miei all'amore che avevo per me, al viva speranze e al paura che io passavo. Santi vivi. Dove una seconda volta cresco come uomo tutto in una volta. A pensare che un bordello un mes proprio in piedi, in visti a sostenere quel cui a badaglie. Quanto questo le knizze assicuro sa, e sta giusto zdotan fa. Anche questo è un fatto realmente accaduto. Miseria. In avevo un po' di sbatticlata, figuresse io avevo il baiocco per trovare legno. D'invera, quando ero proprio a disperazione, e andava a trovare l'amore del campsen, e non chi poteva il pezzo del cassi d'amore dopo che aveva creato la sala. Ma che la legna aveva una pozza, ma una pozza, che dopo un po' toccava spalancare la finestra. E c'è, tutta la volta che andava sul pascaldesco, e smoriva di freddo. L'ultima poesia, la finestra di Rie Canel, anche questo è un fatto vero. E in casa era posto da qua, in un cugliero più malano, per via del rumore che faceva il battello quando ti partiva, invece Mariner gli aveva la camera da lei dall'aperta del Canel. Axé, quando era da San Pè in Prisce, il poteva c'è me battendo la finestra. Una mattina svan il biget che dormiva ancora dalla grossa. E stasè ciò fatiche e ancora i mudandi l'andasette verso la finestra. Ma viva l'oscia, ancora clè, io ho scurto un sfidon da qui a lei. E la sua moglie, patacchia, ma quanto è buio il saira, dammi che ti metto al mare.
La maiello. Oh.